dodici renne e una slitta tutta d'oro corre nel buio della notte un vecchio barba bianca e scarpe rotte sulle spalle ha un sacco rattoppato grande grosso di neve inzaccherato qua e là qualche pacchetto esibisce impertinente un rosso nastro svolazzante scivola silenzioso e veloce come il vento se chiudo gli occhi quasi non lo vedo lo sento entrare giù nel cortile poi in casa alla porta discusa nel buio silenzioso l'albero brilla s'avvicina il buon vecchio generoso e doni infiniti lascia con un gran sorriso a tutti i bambini bravi e belli brutti e monelli domani è natale grazie a tutti Grazie per la visione!